Bentornati ragazzi su Metro Last... Oh! Cose che mi attraversano Metro Last Light Redax Bene, sono i promettenti di questa puntata Episodio puntata Ok Mettiamoci già il fuciletto un po' Eh, sei stato tu ad attaccarmi, eh Io ero tranquillo Melissà, mi fanno la mia ossa Uh, mi va bene Dai, dai Polizia Uh, che figo E' così che vedi piccolo teatro Ma è bellissimo Ma è pieno Che si fa? Meglio per loro Ah, mo' questo fucile Tu e gli altri siete forti Potete uccidere chiunque Certo Verrò con te Una cosa che sai Mi serve Ancora non capisco Qualcosa di importante Qualcosa che so Ti serve Interesante No, poveri Ah, ah, ah Uh, wow Chi è? Ok Teniamoci stretti Ok Ok Meglio che Cambio maschera Oddio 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 Una luce Qua Molti sono orfamati Pensano che tu sia G Non lo so E là Indossate tutti Vestiti G? Anche tu vuoi vestiti? Anch'io voglio Come te Te lo ritroverò Giuro Che bello Come sparisce Nel null Successo qua Un demone gigante Eh, battaglia Oddio Li sento dietro Però voi vi leggete Il Il prologo di Spartan Ci interessa La La punto Numero uno Mentre io correrò male Yeah Volpi Vieni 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 E maledetta Curati Fatti sotto Fatti sotto Cosa vuol fare Questo fa male Ecco Ok C'è stato un bel combattimento Qua Messo Messo No, no, no Si vede Si vede Dai Eh, che c'è? State buoni Eh Non mi fido La tua luce Non mi piace Spenditi Dai Sottoscala Pieno di belle cose Che bello No Sento ali di demone volando Dio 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 Ciao Ciao Guarda Sono come te Con vestiti Ma sei bellissimo È È Figherrimo Cosa Giorno Gente Sceletrosa Che urla Oddio Quanti siete Però Siete morti Tutti Nell'esplosione Della bomba nucleare Eh Eh Chi c'è? Stavate andando a lavoro E poi Certo che eri stanco Forse è meglio O no Fatti di urlare Troppo Chi è? Vai Vai Non è l'acqua Non è l'acqua Ho paura dei gamberetti Dei gamberoni E qualsiasi altra cosa Sa Attenzione No Gamberetti L'ho detto io Via Oh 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 Quello fa male Non solo Vieni Via Si sta rompendo tutto Gamberetti Da per tutto Iii Una nove Con una punto Dio Quello è gigante Non mi piace Intanto Noi ci leggiamo L'appunto Si Vai Combatta che fra di voi Faccio un demone Non mi fido di questo treno Però Gamberetti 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 Via Corri Adesso sono andati via Adesso sono andati via Ok Prendo le cose Prendo le cose al volo Normale che non usa le mani Arvio Eh tesoro Solo fa pesci A prescindere A prescindere dalle mie intenzioni Nei suoi confronti Il piccolo tetro Non sembra preoccupato Preoccuparsene Continua a seguirmi Come se io Non fossi mai Stato dietro di lui Come se fossimo Legati dal destino E' vero Mi segue Ok ragazzi Si è vestito il piccolo tetro Come lo chiamiamo Dobbiamo dare un nome Tetro E' nero Piccolo Trovatemi un nome Noi ci vediamo al prossimo video Ciao a tutti Ciao a tutti